Oddio, più scarso di Tony, senza offesa Con la è scarsissimo, più scarso di tutti raga Non mi offendo, non mi offendo Dica le fassa e ti kille No, no, no Sì, no, sì Eh, non lo so, ne considero il tempo delle retraute, è peggio delle retraute Non gioca da più tempo Dica il 3Joy però fa di quelle robe scandalose Siete punti con le vostre azioni per farle ritornare più Di niente, mi so, eh Identità del bersaglio confermata Mi sa, non lo so, ho visto qualcuno Bersaglio in capo, abbatteteli Cazzo, quant'è lenta con la merda qua Cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo, cazzo Cazzo, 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 cazzo Arrivato a dire, tra l'audio Cazzo, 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 cazzo Cazzo, cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, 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 cazzo Cazzo, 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 cazzo A terra! Stendo con il palacadino Arrivo ancora No, no, è qua Mauro Ma non si scuola I rinforzi sono in arrivo Orgitti figlio di puttana Aspetta che sta arrivando audio L'altro è l'ultimo, è qua dentro Eh Tieni uno qua da me Una scusa Dai! Prezzi delle stazioni di acquisto ritocchi Sono tutti qua Non puoi andare Sono tutti tamperati qua Che cazzo E dove ce l'abbia fai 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 f non c'è una fama si si aspettiamo arriva qualcuno è mauro mi sa nemico in arrivo nell'area quasi stanno muovendo parecchi di loro aspettate che ho sentito qualcuno che ha tirato qua sopra forse lascia che si scassa non farti sparare fatto gli amici arrivano da coso uno dalla parte o dall'altra della porta arriva uno fa la finestra da me coprici bomber e si bomber o c'è uno dietro il camion e mauro dietro qua mauro cattivo non mi ferma nessuno no mi ha fatto le spalle con il fucile a pompa mauro le spalle mie si siete dei pazzi andiamo a ribeccare andiamo a ribeccare vai andiamo a ribeccare